del Napoli a Torino. L'arrivo degli azzurri, arriva anche l'altro pullman, attenzione. E attenzione, vai, zooma sull'arrivo dei giocatori, eccoli qui. Mettiamo un po' più avanti, se vuoi. Ecco gli... No, fuori. Sì. Fuori. Siamo solo con la telecamera. Ok, perfetto, fuori. Va pure. Deve chiudere il cancello, fuori gentilmente. Tutti i membri dello staff e tutti i giocatori stanno scendendo dal pullman e ovviamente qualcuno chiede di... Scusi, per favore, grazie. Ecco i tifosi che chiedono a Conte di far passare i giocatori qui vicino, però nulla di fatto. Buongiorno Rachmani. Ecco Alessio Zerbin. E mano a mano tutti scendono per dirigersi verso l'ingresso dell'albergo. Tommaso Starace, lo vedete? L'accoglienza fino ad ora non è stata delle più calorose, anche perché diciamo rispetto alle ultime volte si sono diretti ancora più all'interno i due pullman della società. Magari ora ci spostiamo, andiamo vicino alla hall ci spostiamo grazie a Vittorio Bernardo per vedere vicino alla hall se riusciamo a beccare qualcuno. Dai, vieni pure Vittorio. Grandissimo. Come va? Vieni qua, vieni qua, vieni. Eccoci qua. Sì, infatti. Vai. Vengo anch'io. Ci spostiamo dal lato opposto. Vieni con noi. Esatto, vieni pure tu, vieni con noi. Stiamo circumnavigando l'ingresso per mostrarvi anche l'altro lato della hall, che è presidiata dalle forze dell'ordine. Esatto, sì, quella scala a destra. La scala a destra. Questo è l'Air Palace Hotel di Leigny, adesso lo vediamo. Eccoci qua. A destra. No, ma ci mettiamo qua. Eccoci qua. Meglio lì, dite? E questa quindi è adesso c'è anche un albero di Natale all'interno dell'albergo, vediamo. E caro il nostro amico che ci segue da dovunque, allora accoglienza un po' fredda, o sbaglio? Sì, un po' freddo e un po' silente, diciamo, anche perché sono arrivato, ci hanno un po' sorpreso, perché di solito, sai, è un po' rumoroso tra scorte eccetera, invece sono arrivati silenti
però comunque noi come sempre siamo qua a supportare la squadra e ad accoglierla quando arrivano sempre, anche se pur distanti, noi siamo sempre presenti, diciamo. Vero?